Ciao a tutti ragazzi e bentornato e ho venuto sul mio canale di oggi sono qui su Fall Guys stagione 2 allora vediamo un po' cosa è cambiato beh è cambiato poi un bel po' di cose era un po' che non gioco a Fall Guys la mia wifi non me lo permette ogni volta che starto una partita mi fanno disconnetti cioè tra poco lancio il router fuori dalla finestra e prendo ammazzate l'antenna mi ricordo ve lo ripeterò finché non la cambierò e ve lo in questa zona fa schifo ancora convinto il grande che può cambiarla comunque allora mi sono andato un sacco su Fall Guys ma comunque non c'è sempre il supporto caro vediamo un po' il pass battaglia l'altro allora la scorsa season non sono riuscito neanche a finirlo allora abbiamo colore corona tra l'altro mi ha dato anche lui che avevo che avevo fatto il precedente pass battaglia va bene allora abbiamo un po' molte cose interessanti abbiamo un giullare ok poi questo vichingo bellissimo sembra udino e poi ah questa volta 40 livello fino a livello 40 che ok perfetto nello shop non c'è niente interessante perfetto vediamo se questa volta posso fare una bella partita sono curioso perfetto vediamo se adesso mi fa startare oh porca vacca e la madonna l'hanno cambiato si la mappa allora vediamo se mi ricordo come si gioca allora una ultima fila certo mi dispiace di aver sbloccato il dinosauro ma vediamo un po spostatevi per favore ok c'era il 36 si possono qualificare dai che riusciamo dai che oppure un filo qui questo non mi piace non mi piace per niente scusa amico ok ok dai vai no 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 per un pelo che culo non mi ricapiterà mai più che è questo che si fa c'era più di fatta potevo salvarmi nella maniera bellissima dai manco poco dai devo approfittarne adesso si ma sono scemo io non sono scemo solta si va bene ma aspetta che passa rilancio ok si no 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 si ma ma allora lo faccio apposta dai dai salta tutti i buchi li sto prende no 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 ok vai vai ok vai si aspetta mi sono rotto un po devi prendere tutti i buchi oh forse ho capito ho capito ho capito ho capito ho capito ho ho capito da si possono qualificare ancora i 6 4 ma allora lo fai apposta o cazzo no si possono criticare ancora in pochi o dai l'ultimo ma che bucio di culo che bucio di culo fantastico però è carina questo mappa allora prossima mappa di una bella noia questa l'odio cerchiamo di fare attenzione ho una memoria di merda ma cerchiamo di fare attenzione memorizziamo allora ok quindi no mi sono già perso fantastico no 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 ho tutto stronzo arancio cosa ciliegia arancio ciliegia arancio ciliegia ti prego arancio l'arancio che sto già qua era qua giusto ok si fiu lancio ciliegia cosa cosa ciliegia cosa ciliegia ok va beca non mi ricordo più ti prego non mi ricordo più più e questo dov'era mi devo fidare sinceramente non mi fidò ok Ok, banane, arancio, ciliegia Va, banane, arancio Prego, banane, chiedi davanti E poi arriva, no Dove stava? Ti vengo di vincere Oh, fantastico Beh, ok, sì, sarei morto Quanto manca? Qualificato E vai, grande E' impossibile sbagliare qua Ma non eravamo in 36 prima Appunto Ho visto, tra l'altro, che prima aveva messo anche l'anti-cheat Spero che Sfunzioni, no Perché una volta ho fatto una partita Cioè, una volta ho fatto una partita Con il fi L'ecco la mappa di radio Sì, la mappa di radio, fantastico Sono giusto a fare questo popo solamente una volta Per il resto Non vedo tante speranze Si possono qualificare in 15, se non sbaglio Ah, non c'è scritto Levatevi dai coglioni Levati polo Oh, oh Fate Oh No, aspetto Vado Vado Tutto di un fiato Ok, ci sono Scriviamo le palle Dai, ancora in qua Di qua, di qua Perfetto Tutti quanti che vengono a saltarli qua Ma io sto guardando un altro vino No, no, no Ecco, fantastico Stavo guardando un altro vino Pensavo che ero io Mettiamoci qua No Vai No Levati No Brutto bastardo No, dai Che cazzo Dai, però Ce l'ha fatto un po' di fare Secondo round Prima e seconda round Ce l'ho fatta Il terzo Comunque, comunque Va bene La prima mappa mi è piaciuta tantissimo Vediamo se ci sono ancora delle nuove Allora, andiamo un po' Oh, questa mappa la duro Non mi è che so fare Quasi Massimo sforzo Via Dai Levati, pollo Troppo bello quello con la bibita Un piccolo aiutino Fantastico Un bel saltino Qui un aiutino Salti, dai, un aiutino Thank you Saltino tattico Vai Oh, questo qui lascia fare quasi bene E levati di mezzo Saltino Ancora qui devo fare attenzione Ora Perfetto No, ora qui devo fare attenzione Devo prendere esattamente Il momento giusto Su Beh dai Si va bene anche così Dai Ci sono quattro No Fa un culo Ce l'ho quasi Vai Bel saltino No, devo approfittarne Vai, vai, vai Un bel saltito Che brutto Che brutto pezzo di merda Mi ha saltato addosso Ecco Ho perso il ritmo Adesso continuerà a cadere No No, devo aspettare Ecco, ma devo aspettare Devo aspettare Se no non ci passo No Dai, ma l'avevo saltato Levatevi Devo approfittarne Ora Non mi ha saltato E poi non si dovrebbe arrabbiare Ma porco di gola Putta Allora Vaffan Ah, basta Mi sono rotto Ragazzi Dio Termina qui Perché sto aspettando Quarto Dove è che sia stata una partita Non ce la faccio più Ho dovuto pure mettere Il giga Perché hai wifi E niente Nel prossimo giorno che faccio Io voglio questo Ciao a tutti